Io qua divento forte Il gioco è un faro Il gioco è un faro Io faccio il vento forte Io faccio il vento forte Il gioco è bellissimo Il gioco è bello Il gioco è bello Io non mollo mai Ho tanti amici Io qua divento molto forte Diventerei il principio Voglio diventare forte Ciao Ciao Ciao!